Hai visto Elia che ha minacciato i pulcini? Ma guarda, posso essere sincero ragazzi Ma che c***o me ne frega Ma con tutto il bene di sto mondo Ma a me che c***o me ne frega Di Elia17baby e del Chambro Podcast E anche del Drama Club, mi pega A me che c***o me ne frega Del drama, poi Elia17baby Ma ancora deve venire a rompere il Chambro Podcast Per fare le visualizzazioni sulle storie Instagram Per vendere le sponsor ai gruppi Telegram Cioè, nel senso, come funziona ragazzi? No, siamo andati a raccogliere le banane di Elia17baby Ma ancora che deve fare il drama su Twitch Ma dimmi, pensa piuttosto a Eliababy, Elia17 Ma pensa piuttosto a fare musica, no? Che sei, sei un artista bro, è di musica Quale musica hai fatto, sincero? Quale musica, quale arte hai fatto musicale Elia17baby? Tu dovresti essere un trapper bro Non la vecchietta del bar sotto casa Che racconta le s*****e E che fa le pettevole con le sue amiche Boh, vabbè, nel senso Quando, quando Elia17baby farà una canzone degna di essere chiamata canzone Potrò interessarmi di lui Se no, se devo sorbirmi le chiacchiere da bar Con gli Arcade Boys e c'è bro podcast A me, frega Dai, Elia Non è un dissing, raga È la realtà dei fatti, brù Ma questo ancora si mette a fare il drama su Twitch Bru, non gli è bastata tutta la m***a Si è preso, vuole pigliarne altra Vuole pigliarne il capo di Roma Il capo di Roma è Elia17baby Che adesso probabilmente Disserà pure me per tornare un attimo in auge Piuttosto vieni, presentati dal vivo E faccio un freestyle Presentaci un pezzo, no? Fai più hype, almeno fai hype Non tanto hype lo fai su Twitch Ma proponendo qualcosa Non lo so Non lo so, brù Ma poi non ho capito Lui non è un rap, non è un trapper Non fa la trap Ha già smesso di fare la trap Forse la vive la trap Non la fa musicalmente Ma la vive la trap Avete capito, raga? Perché lui è la trap Lui la vive la trap Non ha bisogno di fare musica Perché lui è già trap Capite, ragazzi? Capite, ragazzi? Non ha bisogno della musica Perché lui già la vive la trap, brù Lui è già trap di suo Parli tu che fai ludopatia Ma infatti io lo so di essere ludopatico Lui però non sa di Che che notte Fracassato la ninchiatura Parli tu che fai no